Cari amici di Mestre di Venezia che ci seguite sui social, buongiorno e ben ritrovati. Oggi è domenica 29 marzo 2026. Se non mi conoscete mi presento, io sono Francesco Vianello di Prima il Veneto e abito a Mestre. Se non lo avete ancora fatto, iscrivetevi al canale YouTube di Prima il Veneto, di cui vi lascio qui sopra in descrizione il link. Attivate la campanella per ricevere tutte le nostre notifiche. Allora, oggi volevamo commentare assieme a voi un articolo uscito pochi giorni fa sul Gazzettino di Mestre di Venezia, di cui vi metto lo screenshot qui sotto nei commenti e adesso lo andiamo a vedere. Allora, l'articolo riguarda le dimissioni di Del Mastro, Bartoluzzi e Santanchè, tutti esponenti del partito di Fratelli d'Italia. Allora, vediamolo assieme questo articolo. Allora, cosa dice? Aperte virgolette. Ci liberiamo di 3 scorie, dice Raffaele Speranzon davanti alle domande dei giornalisti sulle dimissioni di Andrea Del Mastro, Giusy Bartoluzzi e Daniela Santanchè. Ieri mattina ha risposto così di getto, salvo poi correggersi. Aperte virgolette. Intendo di situazioni che possono aver disorientato l'elettorato. Chiuse virgolette. Poche battute dirette su un caso tanto spinoso, che il senatore veneziano di Fratelli d'Italia ha voluto pronunciare nella sua città, in occasione della presentazione di uno studio sul sistema POR. Niente, l'articolo continua con altre precisazioni, come vi ho già detto, vi lascio lo screenshot qui sotto nei commenti, per cui ve lo potrete leggere completamente. Ma quando il Presidente del Consiglio aveva nominato queste 3 persone, lui non le conosceva? Eppure facevano parte del suo stesso partito. Cari signori, noi per il momento ci fermiamo qui, continuate a seguirci anche sui canali Facebook, di cui vi lascio qui sopra il link in descrizione. Grazie per la cortese attenzione e speriamo di rivedervi presto. Ciao!